Ciao a tutti ragazzi e benvenuti siamo qui oggi nuovamente in live per provare nuovamente nuovi giochi Vediamo un po' Lego DC Super Villains, sempre del polas Ma questo è il nostro primo gioco Lego, non l'abbiamo detto Ah io solo da piccolo ho giocato su PlayStation 2 un po' un Lego Star Wars No, voglio troppo i giochi di Harry Potter Aspetta, questo è il nostro primo gioco Lego, non lo nego Non ha senso questo partito Come ci sta? No Eh dai, sì Capito, voglio quelle là di Harry Potter Dobbiamo prenderle, sì sì Questo Lego DC potrebbe rivelarsi una bella sorpresa Sì sì, magari ce la giochiamo Non bello come la sorpresa di Stardew Valley di ieri sera Mamma mia, spettacolare oh Salve agente, mi stanno aspettando È tutto pronto? Certo, voglio dire Sì signore La ringrazio agente, buona giornata Ho lei signore Ah ma hai pensato che era una tazza Nooo, oddio Non ho coppato Mi ha pigliato eh Ah ma ci siamo a creare i personaggi Ah Sì, io ti ho visto a miglia un sacco Va bene dai Poi? No aspetta, che mi rimane? Ma è una specie di montagna? No, no, è brutta Che male è? O cosa vuoi? Forse è là Ah, è così, vedi Gendo da ridere Eh Ecco dai Finito già Facciamo la cosa seria No, no, perché? Guardate, va bene Tu puoi volare, c'è il banner? No, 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 è bella No questa è troppo rosa Ma cosa si abbina con la mano? Eh ma questo è troppo rosa, non va bene, allora guarda l'altro a fianco Vai Ma forse se ne possono creare tanti Ma no, sei tu e sto tu, allora Vabbè dai, è molto simpatico Ma sono tutti così i giochi Lego, perciò Ho detto che dovevamo assolutamente recuperarli Ah, la famiglia dei vestiti Eh Però tu non sembri molto cattivo, te lo devo dire Vabbè Prima di partecipa Ah però Prima di me tu sei questo Lex Luthor È potentissimo proprio questo Dove dobbiamo andare Intanto dobbiamo uccidere tutti Un po' qua Fatto, vedi Che hai fatto? Dove è questo? Focca Vedi per liberare Ok, vabbè Ci sta anche il nostro primo Lego questo Vai avanziamo Che fa? Non ho capito No, che ti fai Devi buttare la torticcia in faccia Aspetta, vedi che devi fare Lo diceva triangolo Però non lo fai Ma perché sono io? Ah, per cambiare personaggio Aspetta, mi dammi me stesso Ti prego puoi cambiare personaggio quando vuoi con triangolo Vabbè? Non puoi passare a essere con la poliziotta Ah, fa Lo sto io Ah, sto qua Ti fa così, guarda Guarda lei, guarda me Ah, così Eh, esatto Devi spostare distra e sinistra Sì, ma abbiamo capito Ah, forse è che serve quello che devi costruire Ah Fanno venire allora il giovane Non vuole rimanere qua allora Non ce la fa? Questa la fa Eh, ma lui non ce la fa Lascia stare Rimane là E tiene Ah, non so E quello però vuole che cambi Devi ricostruirlo Tieni premuto Tieni premuto No, ma spara questo laser Non questo Ah, ecco Quindi così Ma che sono finito sotto Adesso? Adesso vieni a andare a funzionare questa cosa Ah, poi me lo dice pure Mi serve questo Vieni, dove sto io E qua Fai qualcosa, vai Ottimo Ah, hai tolto quei laser Perfetto Perfetto Non è che ne hai tolti Non ne hai tolti No, non funziona a metà Vabbè Ah, siamo già giù C'è a trasportare Siamo liberi Ah, sto sperando Quella poliziatta Sbloccare i polpondi Capito? Eh, sì Dico il più a che comando Prova tu Ho fatto qualcosa Eh, sì Dai che ce la fa Dai che ce la fa Stanno fuggendo tutti Non gridare grandi Sei così chassoso No, siamo questi due Eh, sì Ecco Vieni Dove, dove, dove? Qua Vai Vai Io ho un problema serio Sono bloccato In pratica all'inizio Eh C'è questa barriera Non so cosa si succede Aspetta, vediamo Ah no Hanno aperto Quegli altri A noi Ci hanno aperto Andiamo Che dobbiamo fare? Devo superare sto coso Eh Ah, ecco Ah, devi cambiare l'ordine Un enigma Fatto, ha funzionato Adesso siamo usciti Che ne va a fare Con le altre agente Un po' di pazienza Molto presto capirete Comunque è molto a vincette Sì, sì È un po' brutto il fatto Che ti obbliga A condurre a certuni Per forza Per superare delle parti Eh Più che altro è che a questo punto Non potevano Non farti creare Nessun personaggio Penso che va bene Come prova Comunque queste Ciao a tutti Ci остerno Oh Poi Quemari E Oh All сложно O